chi vorrebbe combattere? A un animale piace combattere. Ma gli uomini dovrebbero avere altre aspirazioni. È quella di scannarsi. E ora che cosa pensi? Sono libero. Ma non so niente. Non so nemmeno leggere. Tu sai cose che non si imparano. Non conosco niente. Niente. E voglio conoscere. Sì. Voglio conoscere. Che cosa? Tutto. Perché le stelle cadono e gli uccelli no? Dove va il sole di notte? E perché la luna cambia forma? Voglio sapere da dove viene il vento. Il vento nasce in una caverna. Nel nord lontano un giovane dio dorme in quella caverna. Sogna la sua bella e sospira. E il vento della notte sorge da quel fiato. Voglio conoscere tutto di te. Ogni linea, ogni curva. Voglio conoscere ogni parte di te. Ogni battito del tuo cuore. Posso chiederti una cosa? Chiedi pure. Tu sai già, credo, che non vincerai, non è vero? Non avete scampo. In questo momento sei coorti della guarnigione di Roma si avvicinano alle tue postazioni. E tu che cosa vuoi fare? Lo deciderò quando saranno qui. No, vedo che non mi hai capito. Se guardassi per magia in un cristallo e ci scorgessi l'armata disfatta e te stesso morto, se vedessi questo nel futuro, come sono certo lo vedi ora, continueresti a combattere? Sì. Sapendo che perderai? Certo del contrario. L'uomo perde se muore. E tutti moriamo, ma uno schiavo e un uomo libero perdono cose diverse. Entrambi la vita. No, l'uomo libero perde il piacere della vita. Lo schiavo ne perde la pena. Ed è l'unica libertà concessa a uno schiavo. Perciò non ne ha paura. Perciò vinceremo.
capì, vorrebbe combattere. A un animale piace combattere. Ma gli uomini dovrebbero avere altre aspirazioni. È quella di scannarsi. E ora che cosa pensi? Sono libero. Ma non so niente. Non so nemmeno leggere. Tu sai cose che non si imparano. Non conosco niente. Niente. E voglio conoscere. Sì. Voglio conoscere. Che cosa? Tutto. Perché le stelle cadono e gli uccelli no? Dove va il sole di notte? E perché la luna cambia forma? Voglio sapere da dove viene il vento. Il vento nasce in una caverna. Nel nord lontano un giovane dio dorme in quella caverna. Sogna la sua bella e sospira. E il vento della notte sorge da quel fiato. Voglio conoscere tutto di te. Ogni linea, ogni curva. Voglio conoscere ogni parte di te. Ogni battito del tuo cuore. Posso chiederti una cosa? Chiedi pure. Tu sai già, credo, che non vincerai, non è vero? Non avete scampo. In questo momento sei coorti della guarnigione di Roma si avvicinano alle tue postazioni. E tu che cosa vuoi fare? Lo deciderò quando saranno qui. No, vedo che non mi hai capito. Se guardassi per magia in un cristallo e ci scorgessi l'armata disfatta e te stesso morto, se vedessi questo nel futuro, come sono certo lo vedi ora, continueresti a combattere? Sì. Sapendo che perderai? Certo del contrario. L'uomo perde se muore. E tutti moriamo, ma uno schiavo e un uomo libero perdono cose diverse. Entrambi la vita. No, l'uomo libero perde il piacere della vita. Lo schiavo ne perde la pena. Ed è l'unica libertà concessa a uno schiavo. Perciò non ne ha paura. Perciò vinceremo.
chi vorrebbe combattere? A un animale piace combattere. Ma gli uomini dovrebbero avere altre aspirazioni. Che quella di scannarsi. E ora che cosa pensi? Sono libero, ma non so niente. Non so nemmeno leggere. Tu sai cose che non si imparano. Non conosco niente. Niente. E voglio conoscere. Sì. Voglio conoscere. Che cosa? Tutto. Perché le stelle cadono e gli uccelli no? Dove va il sole di notte? E perché la luna cambia forma? Voglio sapere da dove viene il vento. Il vento nasce in una caverna. Nel nord lontano un giovane dio dorme in quella caverna. Sogna la sua bella e sospira. E il vento della notte sorge da quel fiato. Voglio conoscere tutto di te. Ogni linea, ogni curva. Voglio conoscere ogni parte di te. Ogni battito del tuo cuore. Posso chiederti una cosa? Chiedi pure. Tu sai già, credo, che non vincerai, non è vero? Non avete scampo. In questo momento sei coorti della guarnigione di Roma si avvicinano alle tue postazioni. E tu che cosa vuoi fare? Lo deciderò quando saranno qui. No, vedo che non mi hai capito. Se guardassi per magia in un cristallo e ci scorgessi l'armata disfatta e te stesso morto, se vedessi questo nel futuro, come sono certo lo vedi ora, continueresti a combattere? Sì. Sapendo che perderai? Certo del contrario. L'uomo perde se muore. E tutti moriamo, ma uno schiavo e un uomo libero perdono cose diverse. Entrambi la vita. No, l'uomo libero perde il piacere della vita. Lo schiavo ne perde la pena. Ed è l'unica libertà concessa a uno schiavo. Perciò non ne ha paura. Perciò vinceremo.